Moltiplicare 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 Trasmissione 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 Mente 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 Marzo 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 Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Ala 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 Tra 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 A A A A A A Sala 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 Molta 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 trasmissione mente marzo marzo far sapere far sapere ala ala tra tra a a sala sala forno forno sebbene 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 università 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 dritto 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 fra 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 a premio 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 ladro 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 prezzo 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 silenzio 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 Mentre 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 Condurre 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 Sebbene Sebbene Università Università Dritto Dritto Fra Fra Premio Premio Ladro Ladro Prezzo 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 Silenzio Silenzio Mentre Mentre Condurre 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 Modello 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 Carità Articolo Articolo Vela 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 Veleno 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 Compito Perdonare Scalata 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 Debito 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 Flusso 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 Modello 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 Carità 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 Articolo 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 Vela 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 Scalata Scalata Debito Debito Flusso Flusso Incidente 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 Capitano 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 Battaglia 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 Confortevole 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 Manica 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 Amupio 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 Animato Angolo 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 Pericolo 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 Battaglia Confortevole Manica Celebrare Ampio Cartone animato Angolo Angolo Pericolo Pericolo Avvolgere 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 Rotaglia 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 Dolori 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 Colpa Particolarmente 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 interesse tendere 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 applicare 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 collina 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 ospite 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 avvolgere avvolgere rotaia dolore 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 colpa colpa particolarmente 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 interesse interesse tendere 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 applicare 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 collina collina ospite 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 regione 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 Grado. Continua. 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 Infatti? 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 Ricco. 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 Intelligente. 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 Simpatico. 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 Intelligente. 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 Speziato. Speziato. Speziato Speziato Sviluppare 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 Regione Regione Grado Grado Continua Continua Infatti Infatti Ricco Intelligente Intelligente Simpatico Intelligente Intelligente Speziato Speziato Sviluppare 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 Noce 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 Costume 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 Dove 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 Equilibrio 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 Tacco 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 Totale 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 Calore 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 Avanti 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 Noce Noce Costume Costume Dove Dove Entro Entro Equilibrio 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 Forma Forma Tacco Tacco Amiglio Tacco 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 L'eserro Tacco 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 stampa chiacchierare chiacchierare movimento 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 valore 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 abilità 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 capace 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 termine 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 liberta libertà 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 rubare grano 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 stampa stampa chiacchierare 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 grano e abilità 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 capace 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 rubare grano opportunità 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 errore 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 fornire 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 portafoglio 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 orgoglioso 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 portafoglio puoi può essere polo polo guaio guaio momento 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 itinerario itinerario opportunità opportunità errore errore fornire fornire portafoglio orgoglioso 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 può essere può essere polo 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 guai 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 momento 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 itinerario itinerario lode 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 ingresso ingresso attacco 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 appartenere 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 Marca Partire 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 Mobilia Diplomato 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 Gigante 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 Complicato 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 Lode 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 Ingresso Ingresso Attacco Attacco Appartenere Appartenere Marca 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 Partire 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 Mobili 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 Diplomato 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 complicato rosso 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 respiro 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 finale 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 vista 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 posto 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 nemico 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 fallire fallire sopra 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 confine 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 viaggio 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 rosso rosso respiro respiro finale finale vista vista posto posto nemico nemico fallire fallire sopra sopra confine confine viaggio viaggio sperimentare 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 impostato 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 testo spate spate m s Imposta Imposta Gettare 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 Difficile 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 Bruciare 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 Filo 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 Rispetto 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 Ripetere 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 Sperimentare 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 Impostato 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 Sparare Sparare Imposta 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 Gettare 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 Difficile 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 Provisile Bruciare Bruciare Duarte Difficile Filo Filo Rispetto Rispetto Ripetere Ripetere Militare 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 Ritardo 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 Addormentato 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 Aderire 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 Di valore Di valore Di valore Di valore Adolescente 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 Telaio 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 Vaso O O O O O Esaminare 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 Militare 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 Aderire. Di valore. Di valore. Adolescente. Adolescente. Telaio. Telaio. Vaso. Vaso. O. O. Esaminare. Esaminare. Campagna. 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 Vero? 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 Significare. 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 La libertà. La libertà. La libertà. La libertà. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Lavanderia. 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 Riva. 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 Cieco. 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 IMAGINare. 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 CAMPANIA. CAMPANIA. vero, vero, significare, significare, la libertà, la libertà, vicino di casa, lavanderia, lavanderia, riva, riva, cieco, cieco, insetto, insetto, immaginare, immaginare, unione, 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 collegare, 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 considerare, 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 sordro, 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 strano, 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 produrre, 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 rapido, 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 contatto, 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 condanna, frase, condanna, frase, condanna, frase, condanna, frase, spazio, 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 unione, unione, collegare, collegare, considerare, considerare, sordro, sordro, strano, strano, produrre, produrre, rapido, rapido, contatto, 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 condanna, frase, condanna, frase, spazio, spazio, scommessa, scommessa, Scommessa Scommessa Aumentare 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 Importa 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 Senza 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 Relazione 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 Medico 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 Avere Successo Avere successo Avere successo Avere successo affare commercio commercio talento scommessa aumentare import senza senza relazione relazione medico medico avere successo avere successo avere successo affare affare commercio commercio talento sfondo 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 falso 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 malattia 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 noioso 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 coperchio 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 struttura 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 libera creare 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 Onore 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 Clinica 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 Timido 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 Sfondo Sfondo Falso Falso Malattia Malattia Noioso Noioso Coperchio Coperchio Struttura Struttura Creare Creare Onore Onore Clinica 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 Timido Timido Cavolo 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 Rivista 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 Nido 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 vantaggio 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 sensazione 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 impressionare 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 Fascino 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 Soffrire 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 Palazzo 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 Con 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 Cavolo Cavolo Rivista Rivista Nido Nido Vantaggio Vantaggio Sensazione Sensazione Impressionare Impressionare Fascino Fascino Soffrire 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 Palazzo Palazzo Con Con Fino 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 Montagna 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 Nominare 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 Crescere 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Livello Piegare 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 Deporf Principale Municipale Principale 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 Nazione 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 Azienda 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 Fino Fino Montagna Montagna Nominare Nominare Crescere Crescere Dietro a Dietro a Livello Livello Piegare Piegare Principale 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 Nazione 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 Poi Azienda Azienda Pelliccia Pelliccia Ago Natura Certo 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 Meravigliarsi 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 Elenco Elenco Solido Solido SINGOLO SINGOLO Due volte Due volte Due volte Due volte Due volte Pelliccia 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 Ago Ago Natura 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 Certo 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 DIPARTMENTO DIPARTMENTO Meravigliarsi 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 SINGOLO SINGOLO Due volte Due volte SINGOLO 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 Solito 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 Anziché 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 Dispessore Dispessore Depresso Maniera Soldato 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 Sforzo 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 Capitolo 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 Scopo Scopo Solito Solito Anziché Dispessore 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 Soldato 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 Sforzo Sforzo Energia Energia Capitolo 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 Oceano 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 Rimuovere Rimuovere Anche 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 A A Voce Alta Fragola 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 Vita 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 Vario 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 Contento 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 Revisione Rilassare. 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 Oceano. Rimuovere. Rimuovere. Hanke. A voce alta. A voce alta. Fragola. Fragola. Vita. Vita. Vario. Vario. Contento. Contento. Revisione. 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 Rilassare. Rilassare. Ricchezza. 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 Fringuit. Rilassare. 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 Deluso Solitario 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 Diligente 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 Nessuno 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 Rivale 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 Netto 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 Fiducia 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 Ricchezza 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 Gesto Gesto Falegname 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 Deluso Deluso Solitario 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 Diligente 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 Nessuno Nessuno Fiducia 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 doppio media media parecchi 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 bacchette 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 aspettarsi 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 villaggio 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 sotto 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 gioielli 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 sbadiglio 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 sveglio doppio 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 media media parecchi parecchi bacchette bacchette aspettarsi aspettarsi villaggio sotto gioielli strumento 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 seppellire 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 giudice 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 la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta coda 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 cellula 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 eppure apparire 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 Poesia, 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 comunità, comunità. Piuttosto, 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 strumento, seppellire. Giudice, la sconfitta, la sconfitta. Coda, coda, cellula, cellula. Apparire, apparire. Poesia, poesia, comunità, comunità. Piuttosto, piuttosto, recuperare. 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 Deliberato. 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 Vasto. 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 Marina Militare. Marina Militare. Marina Militare. Vasto. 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 Annunciare Cittadino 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 Speciale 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 Antico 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 Tema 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 Recuperare Recuperare Deliberato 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 Vasto Vasto Marina Marina Militare Marina Militare Obbedire Obbedire Annunciare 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 Cittadino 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 Speciale Speciale Antico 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 Tema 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 Sound Meat Marine Annunciare Ello Ragicini La zona. Lingua. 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 Migliore. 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 Ordinato. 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 Logico. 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 Foglio. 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 Candela. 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 Già. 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 Guadagno. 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 Sorpresa. Sorpresa. La zona. La zona. Lingua. Lingua. Migliore. Migliore. Tu. Tiè. Tiè. Chiè. Tiè. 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 foglio candela candela già già guadagno guadagno minuscolo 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 milione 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 evitare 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 tecnologia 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 scavare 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 necessario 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 Ombra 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 Impiegato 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 Clima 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 Salato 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 Minuscolo Minuscolo Milione Milione Evitare Evitare Tecnologia Tecnologia Scavare Scavare Necessario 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 Clima Salato Salato Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Masticare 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 Morto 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 Futuro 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 Farina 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 Splendere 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 Forse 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 Evidenziare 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 Esercito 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 Tosse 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 Prendere in prestito Masticare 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 Morto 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 Futuro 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 Farina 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 Splendere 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 Forse Forse Evidenziare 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 come si Nissan Esercito Esercito Tosse Tosse Quasi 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 Inferno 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Possibile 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 Bollire Bollire Promettere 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 adulto adulto cuscino caro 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 quasi quasi inferno caro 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 cipolla effetto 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 doccia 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 medicina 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 doccia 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 medicina doccia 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 Diverso Decidere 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 Chiodo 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 Ansioso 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 Bloccare Bloccare Cipolla Cipolla Effetto Effetto Doccia Doccia Medicina Medicina Sciolto Sciolto Diverso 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 Decidere Decidere Chiodo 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 Ansioso Ansioso Dividere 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 Salire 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 Allarme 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 ordine nozze nozze inizio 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 lupolo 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 minore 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 castello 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 dividere dividere salire salire allarme allarme minore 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 inizio inizio lupolo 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 Elementare Ancora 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 Gentile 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 Esercizio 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 Romantico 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 Campo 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 Pilota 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 Proprietà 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 Locanda Locanda Elementare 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 Ancora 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 Gentile gentile esercizio esercizio romantico romantico campo campo pilota pilota soffio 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 comunicare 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 abitudine abitudine disco diapositiva tuono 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 rendersi conto rendersi conto rendersi conto droga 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 arco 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 maleducato soffio soffio comunicare comunicare abitudine disco abitudine disco disco diapositiva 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 droga arco maleducato pentola pentola campione campione polvere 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 pratica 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 pezzo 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 pacco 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 tesoro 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 marco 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 gioventù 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 Polvere Polvere Pratica Pratica Pezzo Pezzo Pacco Pacco Tesoro Tesoro Marchio Marchio Pianeta Pianeta Gioventù Gioventù Sapone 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 Tome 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 esperienza diario corretta inserisci inserisci di base di base quando quando diario diario corretta corretta inserisci di base di base bellissimo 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 avventura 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 essere d'accordo essere d'accordo stupido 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 società seme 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 ambiente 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 stomaco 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 annulla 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 abbastanza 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 che si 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 tranquillis stupido studi stupido stupido stomaco annulla abbastanza svegliare molto diffuso molto diffuso molto diffuso molto diffuso anche se anche se anche se anche se rotolo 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 stipendio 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 conchiglia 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 perficionare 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 senso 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 isola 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 fisico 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 sveglia sveglia smite morit svegliare sveglia svegliare svegliare Rotolo. Stipendio. Stipendio. Conchiglia. Conchiglia. Perfezionare. Perfezionare. Senso. Senso. Isola. Isola. Fisico. Fisico. Pubblico. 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 Operare. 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 Folla. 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 Medio. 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 Pazzo. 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 Confuso. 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 personaggio personaggio grammatica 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 voce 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 guida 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 pubblico pubblico operare folla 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 confuso confuso personaggio personaggio grammatica grammatica voce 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 guida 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 mordere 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 eccellente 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Nebbia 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 Tribunale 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 Paradiso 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 Sembrare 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 Ragionare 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 Elettrico Elettrico Desiderio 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 Mordere Eccellente Far cadere Far cadere Nebbia Nebbia Tribunale Tribunale Paradiso Paradiso Sembrare Sembrare Ragionare Elettrico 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 Desiderio Desiderio Alba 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 Documento Assistere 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 Battere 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 attraverso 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 indovina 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 maschio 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 anima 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 arma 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 male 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 alba documento documento assistere assistere battere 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 attraverso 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 maschio Rango Fissare Caldo Schiavo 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 Trucco Trucco Signore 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 Allacciare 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 Compagno Compagno Mancanza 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 Rango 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 Fissare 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 Caldo Caldo Schiavo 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 Signore, allacciare, allacciare, compagno, compagno, mancanza, mancanza, storia, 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 cervello, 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 crudo, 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 superficie, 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 secolo, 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 da qualche parte, da qualche parte, da qualche parte, da qualche parte, altrove, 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 importante, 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 Lavoro Storia Cervello Crudo Superfice Secolo Secolo Da qualche parte Altrove Altrove Inattivo Inattivo Importante Importante Lavoro Lavoro Radice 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 Educare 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 Coraggio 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 Tanco Stanco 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 Pari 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 Fino a Attraversare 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 Vuota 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 Radice Educare Coraggio Deserto Roccia Roccia Fino a Fino a Attraversare Attraversare Vuota Vuota Temperatura Sabbia Perciò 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 Sabbia Messa a Fuoco Messa a Fuoco Messa a Fuoco Messa a Figro Figro Rispondere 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 Giornale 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 Ritorno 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 Temperatura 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 Perciò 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 sabbia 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Figro Figro Rispondere Rispondere Diminuire Diminuire Giornale Giornale Amicizia Amicizia Ritorno Ritorno Curioso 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 Prestare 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 Legge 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 Ridurre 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 Incontro Incontro Grido Accettare Accettare Scoprire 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 Lotto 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 Curioso Prestare Prestare Legge Legge Ridurre Ridurre Incontro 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 Grido Grido Accettare Accettare Scoprire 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 Lotto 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 Fango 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 Fusione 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 Combattimento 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 Trattare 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 Simile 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 Esprimere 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 Piatto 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 Allievo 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 Salvare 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 Primestre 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 Fusione Fusione Esempio Esempio Combattimento Combattimento Trattare Trattare Simile Simile Esprimere Esprimere Piatto Piatto Allievo Allievo Salvare Salvare Primestre Primestre Raggiungere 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 Sollevamento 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 Divario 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 Nessuna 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 Guerra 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 Stretto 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 Litigare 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 Crimine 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 Dovere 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 Dozzina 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 Raggiungere Raggiungere Sollevamento Sollevamento Divario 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 Nessuna Nessuna Guerra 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 Stretto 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 Litigare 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 Crimine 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 Dovere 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 Dozzina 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 Terra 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 Peso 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 effettivo cultura cultura colpevole colpevole spezzatura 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 lana lana uniforme uniforme sentire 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 terra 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 peso spiegare spiegare effettivo effettivo cultura cultura spezzatura colpevole colpevole spezzatura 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 lana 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 uniforme uniforme sentire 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 lana impaurito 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 tranne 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 riparazione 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 Maniglia Scambio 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 Carica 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 Spaventare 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 Onesto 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 Lamentarsi Lamentarsi Impaurito Impaurito Concorso Concorso Trane Trane Riparazione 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 Maniglia Maniglia Scambio Scambio Carica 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 Spaventare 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 Onesto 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 Proteggere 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 Tempesta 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 Sfida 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 Suolo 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 Pillola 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 Altezza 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 Parente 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 Consulting Conversation conversazione Conversation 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 Normale normale dubbio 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 proteggere tempesta sfida suolo suolo pillola pillola altezza altezza parente parente conversazione conversazione normale normale dubbio dubbio personale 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 mai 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 fare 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 angelo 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 risultato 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 seguire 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 perdere joy perdere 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 benedire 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 ferro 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 attivo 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 personale personale mai mai fare fare angelo angelo risultato risultato seguire perdere seguire perdere perdere benedire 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 attivo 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 Grazie a tutti.